Ma Lo c'è guarda Non mi vuole facciare la foto A qui ci dovevo condivisci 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 Sì Domani vogliamo venire, mamma? Fai il bagno nella? Fai il bagno nella mamma? Eh? Facciamo i bar? Non. Ecco domani ma mamma. Vieni domani mawai, non c'è più forte. Vieni il ricordotto le piazza, eh? Ti sento, tu può andare a stare a casa. Non c'è la porta, non c'è più forte si scava in testo. Vieni. Oggi andiamo dal canci. No. Ma mamma. Voi? Voi! Dessere il quale? Voi! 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 Ioi! Voi! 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 Grazie a tutti.